mia veva, dito de restare nas costa. Laço e parole não, erano um suggerimento. E o tono conteneva lo stesso, comando che aveva, caratterizzato lá. Magier, parte dei, nastre anni insieme. E cus, a volta em um habito, che aveva, costato meno de um pranzo perdiu, ao ristorante che seai piaceva. Una volta, mi ero ritrovata, dietro uma tenda, de veluto, com, e lampadari che riversavano, pieta de luz, sopra la teste, degli altri, invitate. E um mil quaricei bateva, come se credesse, ancora de poter saltare fuori dalla. Sua gábia, ele habito, era de um blu esbiadito, com um gioco de paigetes, modeste che cercavano, de prender la luz, come meglio potevano. Ele avevo com prato de corça, e o pomeriggio prima. Dopo o cheflete, aveva usato la spauli, de fronte alla mia, richista de qualcosa de pi, apropriato, me aveva dato uma cifra. E o avevo imparato. Negli anni, a farla bastare. Quel giornal avevo trovato quel, vestito in, uma boutique de metamercato, taglio semplice, cuciture, leggermente imperfetti. Uma sottoveste che, cercava de macerare, ele usura. Dei mai giorni, lo sentiva de doço come uma pel nuova che non mi apparteneva, ma che dovevo indossare per sopravvivere alla serata. Dall'altra parte della tenda, voci bas mescolate, a risate finte. Cálice che tintinavano, e o profumo rico de spese colonia che, sembrava impregnare, ele aria come una dichiarazione di presenza. E o gala era organizzato per annunziare ele arrivo del novo amministratore delegato. Um uomo che, secondo la richieste ridegli, inviate, avrebbe dovuto salvare la compagnia de mio marito da uma série de trimestre falimentari. Nome importante, sorrisi de circostanza, sguardi che se escambiavano, promesse ao de lá del linguaggio verbale. E o avrei dovuto esser la sua cornis. Lui, Fletcher, mi aveva sistemata. La giaca sulis Pauli, senza guardar-me, come se sistema um quadro che não interessa. Rimane que aveva dito com uma leggerezza studata, e la leggerezza portava com sé uma minaxia sotal, não attirare, ele attenzione, não farmi notare. Porta-me a cena. Porta um buon vino. Non offendere suoi ospiti. E um copione che. Avevamo recitato, in mille occasioni, ma quella sera qual. Cosa nel aria, era diverso. Forse era la presença de estranei. Forse ele orgulho ferito, de um homo che sapeva de não poter pi. Controllare tutto, come uma volta. O forse era semplicemente o fato che cert, cose non regono, per sempre. E, poi, lu, vi, non all'istante, non come nei feeling, dava l'amor remerge, em um relente perfeito. Lu percepi prima. Uma figura che se moveva com calma. Um esguardo che escrutava la sala come se cercasse um ponto específico da comare. Era elegante, mas em modo diverso da chi, se esforzava de sembrare. Ela elegança era nela a misura, nela a sicurezza, che non aveva. Bisogno de rubere la scena. Quando espunte, trela fola, e o brusio se abas, per um batito, poi riprese, mai o sentia o tempo empalidire. Se a vissem, ao grupo Davi Fletcher, estava conversando. Ed o não, potevo, mover-me, dalla, mia ombra. Non soci a qualcuno sember. Um contato casuale. Per me fu ele apertura de uma ferita rimarginata. Julian, e o nome, Gli, portava, dietro, um decênio de Ricarde. Incastonate, come vetri lucente. Lá, passeggiazzato, lá pioghia, la parole sussurratin, stanza che sembrava troppo, piccola perdiu, sognicus. Grandi, la promesse, chei seai saremo ritrovati, al tramonto. Luvide fermar-se. Apposci passi, da mi. Senza quei fronzoli, di sci dimostra trovata de arte. Garde, nella direzione della.
tenda dávil me ero nas costa. E o sul, esguardo me cercava. Me trove, te estava cercando. Disse, como a você te não equivaleva a um semplice saluto. Era uma coisa te aveva, dentro tuta, a posinça de 30 rand. A estancheza de uma ricerca te não aveva, avuto uma fim, que é o parole feceiro, crolare, e o muro de veluto, e tutti, la ragione per quei, avevo, imparato a não esser, vista-se de solcero per um attimo. Não fu uma tragédia, não fu um miracolo, fu um brusco e dolce risi chama ao fato chei existevo. Fletcher, não sorrise, niente sorrise, quella sera. Solamente ela espressione fredda de chi. Teme ela esposizone. Non disse, nulla che potesse scalfire, la mia sa, ma fé, e o mio braço com una, presa rapida e ostentata. Fu um ato piccolo, quasi involontário per lui, ma per mi assomigli, a um segnale, come quando um cane ringhia per delimitare o território. Não serve chei fat story, sussurro, a mi, ma la parola mi si vol, a de doço, come um monito publical. Me conduce foridà la vista de Julian, com uma velocitate non lasciava, spazio ali parole. Eppure, nel camminare, Julia me porse um biglietino com mano ferma. Não, lo apre, subito. Sentivo suli dita la carta soltal, e o logo inciso em modo discreto, e o nome escrito em caratere, semplice Julian Blackwood. E o meu mundo, se era diviso, em qual fragmento de carta, traiu, prima, e eu, possibile dopo. Lui non fiz alcuna scena, non me hub. Lá, serata. Me restituo, la mia dignità, com um gesto che, não pretendeva nula em câmbio, come se estesse solo, sistemando um peso, do mil passato. Me guarde, um seno, gentil. Poi torne, verso e soi impegne, e lá sala se rempe, dissuone, novamente. Restai daetro la tenda sentiriu. Mio respiro, che cercava de tornare a una normalitate. Não sembrava a minha. Sapevo chei, quella, sera não, saribe, stata, solum, evento, socia, sapevo che qualcosa, qualcos'altro che non. Era stato ancora dichiarato. Estava cominciando a espostar-se. Se que esta história te está aprendendo, dimmi da quale città mi stai ascoltando. Mi pense, imaginere, a fax daetro schermo. Rifletendo a distância de Anne, me rendo conto, che quel, biglietto, fu solo, la prima tessera de um mosaico, che, mi avrebbe, costretta a guardare, megliel, la crepe dela, mia vita, ma prima che potessi, a Ferrari la matonella successiva e o mil passato reclão, la scena com uma fosa che non aveva nulla de elegante, la nostra vita matrimoniale. Com ai sui piccoli rituali de contralo, la sui parole ripetuti a memoria. Lá, concessione, che non sapevo, pi. Quando avevo, smesso de fer. Se ai se amo sposati 25 anni fa, non per amore fau e travogente, ma per motivi. Che allora, sem bravano, sensati. Fletcher aveva presentato io matrimônio come uma celta pragmática, dio famiglie, um acordo, uma certa estabilità, e stato facile, all'inizio, lasciar-me convincere, avevo 20 anni, um lavoro part-time e la smania de costruire qualcosa che somigliasse a casa. E lui aveva lá, sicurezza ou, almeno ele apparenza. Dessas, me disse parole che suonavano, come promesse, protezione, sicurezza, cura, e o risposi com. A minha jovineza, se trate de um compromesso, e o Lufete pensando Sheila cose, se potessero plasmare nel tempo. Ai premi anni non furono del tutto cattivi. Sei, furono risate, picoi, fughi, in macchina. La musica su un vecchio stereo, che rimbalzava sulle pareti una sensazione ingenua de projeto comune. Ma la dinamiche cambiarono gradualmente, quasi impercettibilmente. All'inizio, la decisione,
uma dopo ele altra, venivano prese, com sua firma pouco visibile, in agni angolo dela. Casa, dal conto, corrente, ale, mi, uscite. Dalla lista dela, spesa ali, relazioni com, amit. Lá concessione te avevo, pensato fossero reciproche, presto si rivelarono, monologhi inquei, e ascoltavo. Fletcher era um homo, de meses eta, com um sorriso calcolatório. Sapeva quello che voleva aí, ancora de pi. Sapeva come domare lá, resistência altrui. Qua voce morbida te aveva, riussiva, a rendere, a limitazone um ato de cura. Non serve te fai senate. Disseva quando contava lá o cite, é embaraçante. E quando insorgevo, era capaz de usar e irônia, come una lama sotal te faceva pi, male de um rimprovero. Lá sua estratégia se articulava em passe. Piccoli, isolare, ridur lá risorse, simplificare fino ao ponto in cui, lá miscelte sembravano de luz. Ricordo uma matina de novembro, com o selo de quella citar, te prende, um colore piombo. Quando me resi, conto chei, eu mil conto, era diventato, um piccolo numerino, su una carta, cheio estessa, non potevo, consultare senza io, suo permesso. Era stato fatto com, um gesto cus, naturale, ceoli inisio non lo riconobi, come contralo, mi senti stupida, ma non fu solo la finanza. Era cheognemia, parola veniva pesata, come um valore da scontare. Ao conhecere, dopo sene, inquei lui. Me presentava ad, altri come, mia magli. Ridendo de sorte e idiosincrasia me, tornavo a casa e trovavo lá. Stans piene, come se niente fosse acaduto. Sul comodino, uma lista dela espesa, com a qualigrafia de Fletcher. Come se avesse curato la trama dela, nostra vita pi. Do mi, non, voglio, che suone, come um lamento fainas e estesso, nei, giornei, inquei, mi muovevo, trei lamura, de quella casa. Serano sempre lampe, de autocontrolo. Che me ricordavano, che non, ero inerme. Piccoli at, de resistenza, sottili come filidora outrala pagine, de um vecchio libro. Nascondevo alcune, salde in, um posto, che sapevo, solo eu. Escrevevo, letter che, não, expedivo. Tenevo um diário, in cui anotavo, domande che non osavo, porre ad alta voce. Erono gesti, che non cambiarono imediatamente. A mia condicione, ma mi teneram corata mistessa. E pure se era, nella mia, storia prima, de Fletcher, um capitolo che spingeva, la sua ombra, su tutto quello che vendopò. Julian, se a eravamo contra ti ao college. Em una de que auli te odoravano de café, e librei. Luiz sembrava sempre pensare que o mundo fosse uma possibilità da explorare, não um labirinto de barriera. Rideva piano, como se fosse habituato a custodire, fiducia, excentrica. Per um período, tudo sembrava fácil. Parlavamo de sognice allora, não avevano, ancora chiei, atulá crepidela realtà. E o desiderio de viaggiare. Uma casa com gli, o get raccout, dai mercat. Uma cucina em quai polter, o dire risete e passavano de mano em mano. Me propôs com simplicità, come ci offre um algo in cui riparar-se. E o accetai com, la convinzone che non, sempre la story sono deste. Adurare, ma quando, sono vere, lufano em modo resistente, poi arrivarono la pressione esterne. E o padre de Julian, Charles, era um homo com o açuí, rede, com uma rite de relazione e uma morbosa attenzione à lei apparenza. Quando se accorse dela, nostra intenzione. Comince, a tessere uno sonario fatto di ricatti sottili. Opportunità lavorativa negate, se Julian perseverava. Conversatizone, cielo de Pingevano, come um Giovanni irresponsabile. Se não avesse, accettato, certe condicione. Se hai fu momento in cui tutto se hai, se transforme, in un ultimatum,
e segue o projeto, e segue lá a família, e segue o richio. Sembrava Dyer, lá vita, Diatro, lá sua presença. E Julian, Jovan e Force, incapazes de combater lá sua paura, de perder pi. De quanto já temeva, ceder. Quando rimase incinta, em quel breve espaço de incerteza e felicitar, tudo sember, fermar-se per, um segundo. Era um segredo, che custode, vamos come um tesouro, fragile. Composte sal de mar, com certeza che, qual cosa sarebbe nato, vedevo o futuro, em uma luz diversa. Não solo noi. Ma qualcuno, che avrebbe, portato avante, uma parte de noi. Quel sogno dur, tri setimene, inqueio, destino, sember, Giocaricam, a nostra fragile gioia. Dopo settimane vem. A rotura definitiva, Gulian decise de andarsene. O meglio, decidemo, insieme, sarebbe, stato meglio per entrambi, prendere strade separi, ma la verità, e che fu, uma decisione, che, melassi, sola portare, e o peso de uma celta xenão, avrei potuto, altro che subire, quei giorni culminarono in una perdita, che sigil, e nastri destini. Era uma celta che mi fu presentata, come inevitabile, uma strada che dovevo percorrere per não compromettere o futuro de Luisato, a pressione do pai. Fu abrasione, sua anima. Non parler. Dei dettagli me disse perché, non fanno parte dela. Mia estorja publica. Ma posso dir-te, mine andai via com, e o senso de haver renunciado. A qual cosa te não ero pronta a perder. Per molti anni, quel sacrifício, rimase uma petra che, mi tracinai dietro, nas costas sato vesti, e buoni monier. Dopo que o episódio, Julian Spar, literalmente dalla mia vita, não fu adeu com fuache de artifício, fu lento dissolver-se. Come quando o rumore de uma citá se affievolisse dietro uma porta. E o mi sposai com Fletcher pouco dopo. Não era chelo seglies per cancellare Julian. Piuttosto, fu uma celta de stabilità, uma celta de sopravvivenza. Che, nella mia ingenuità, credevo, potesse curare la ferite. Ma ferite, não se ricuciono nela, freta de construir rifugio diverso. Nei primi, anni del matrimônio, ogni tanto, e o pensiero de Julian tornava come fantasma gentil. Lo imaginavo in città lontane, com fax divers e senza supirce lui, in qualche modo, aveva continuato la sua estrada. Com Gliane, a nostra história com Fletcher, prese o sopravvento. Mix de oblighi, teatri sociali, e piccoli abusicei, si camufavano da consigli. E, mentre lá, se tá em torno. A noi cresciava e se transformava, grattacieli, che espuntavano. Cafetia aprivano come fiore de plastica, nome che cambiavano lá. Mia identità se assottigliava em elenco de rualha segnati. Sei, sono richer di chei, porto com mia come assa preziose. A minha mano infilata nela sua mentra caminávamos, peri o ponte ao college. Uma fotografia esbiadita de Noi Giucon, ai Capelli Rufati. Vecchio messaggio su diário, che de seva, forse não é, questo, eu momento, e che e o allora, non comprese, pienamente. Sono dettagli, che, nel tempo. Rano assunto, il sapore de siai. Che, ero, realmente. Una persona che, poteva, segliere diversamente. Mas che, per molte, ragione aveva celto, la via dela, minor, resistenza. Ecco perché o gala, quella sera, fu diverso. Non solo perché o mio passato si era materializzato in una figura che avevo amato, ma perché egli ato di essere, nascosta mi ricordi, tutti la volte in cui avevo accettato di rimanere fuori
dá-la luz. Em quel momento, la presença de Julian não era solo uma reevocazione nostálgica. Era uma demanda che mi veniva posta senza veli. Me estava cercando-lo aveva detui. Per la prima volta dopo decenni qualcuno me offriva lá. Possibilità di seguir-me de nuovo. Dopo quella breve interazione ao gala, a mia mente torna a una série de piccoli rivolti quotidiani che avevo tonuto per me come quando, anni prima, avevo imparato a cucire e bottoni che Fletcher laciava fuori posto. Non perché volessi bene, ma perché la casa dove vamo manter-la apresentabile. Oppure la volta em que avevo preso eu coragio de andar in biblioteca da sola. Era stato um piccolo atto de rivolta, ma mi aveva restituito um briciolo de autonomia che poi mi era servito come prova che potevo ancora desideri per me stessa. Questi non erano azioni eroici, erano frammenti de um lavoro lento de ricostruzione interiore che, in quer mil, avevo iniziato molto prima de encontrar Julian de novo. E o resto dela será tafum succeder-se de formalità. Discorsi, brindisi, sorrisi de circostanza. Fletcher parlava com você che utilizava quando voleva impressionar gli altri, misurata, pena de pausa estrategiche, e o ascoltavo como se fosse ospite in una sala che aveva dimenticato de esser. A poltrona, alla fim, ritornamo a casa, em silêncio che pesava come uma coperta umida. Dentro la borsa, e o biglietino de Julian era rimasto ao riparo, piccolo segreto che, per uma volta, não me aveva fatto provare vergogna. Dormi pouco quella notte. Non de insonia per la festa, ma per uma specie de excitazione mista a paura che non mi prendeva espesso. Eppure, come sempre, a mattina porte com sela routine e o café lento, a rádio lântona, a casa chi si svegliava fatica. Fletcher Resk, presto per andare in ufficio. Lo vidi partire dalla finestra com a sua valigia rigida e quel portamento che mi aveva fatto credere. Per anni, che a che a relazione potessero esser organizzate come uma escaleta de impegne. Mi avvicinai ao bancone della cucina e presi o biglietino. Lo guardai ancora. E o nome, e o logo, e o numero solo numeri. Che rimandavano a una voce possibile. Non chiamai. Non subito. Sei fu sempre quella voz interna che mi chiedeva. Sei sicura de avere, e o diritto de disturbare passato cheio. Sembrava cus, polveroso, ma insieme a quella esitazione se era, pi, forte, la sensazione che qualcosa stesse per cambiare. Decisi de não afretare o passo. Per la prima volta in anni, permisia a me stessa de guardare uma possibilità senza buttar visi sopra per paura de perderla. Nei giorni seguenti, ritornai a piccolo. Rito che mi era necessário. Andai ao Blue Moon, café che aveva uma faxiata in vetro e tavolane de lênio consumato. L aroma de café torrefato e o brusio del conversazione. Apri e o meu diário e escrevi. Non cedevo, L approvazione di nessuno. Escrevi a lungo, senza censura, prendendo a pepunte sul mio passato, sulle mie paure, sucei che avevo perso e sucei che avevo voluto proteggere. Era ato quasi liturgico. Parou-lhe su carta per ter insieme-se-ai, che nella mia. Testa oscilava, in quel pagine riaffiorarono e dettagli che avevo tentato de tener lontane. La voz de mio padre me consigliava prudenza. La sensazione della perdita, che, se era posata,
come polvere suagni celta successiva. Scrivere non risolveva nella, ma mi dava senso di contrallo che non avevo mai trovato nel conversation com Fletcher. Lui rendeva ogni dibattito, teste, uma prova in cui sarei sempre risultata menos che adeguata. Io, invece, com a pena em mano, potevo definire e contorni dela. Mia storia senza che qualcuno lhe riscrivessi per me. Fu in uno di quei pomeriggi di scrittura che mi arrivi, messaggio dalla, mia vecchia, mica Rebecca. Avevamo studiato insieme, e anche se lá nostra amicizia si era fievolita con Griani. Ogni tanto e o filo se tendeva e poi se alentava de novo. Sei stata ao gala, chiese, tio vista diz Pauli. Sempre pi. Libera. Se era uma sottigliezza, in quelle frase. Che mi fis sorridere. Rebecca não, era uma dana propensa a losing. E o suo commento era sincero, quase crudo, nella sua verità. Rispose com uma mendium neutra e poi, seu. Telefono. Era curioso come gli altri potessero leggere cose che io stessa faticavo a riconoscere. Forse, guardando-me da lontano, Rebecca scorgeva una distanza 3 seai, che avevo interiorizzato, e la radiz dei mai desideri. Io, invece, ero sempre stata brava a chiudere la porte dietro i mai posse. Per evitare che o vento portasse via pese de Michei, ancora não ero pronta a ricomporre. Eu, jornal in cui, riprese o bigliettino, de Julian von Mercolli. Nel mio palmo, la carta sembrava pi, che semplice, peso de cartoncino. Era uma promessa aperta, né pi, né meno, decisi che. Avrei risposto alla sua ricerca, ma não in modo impulsivo. Dovevo prima, capire che ero diventata, nel frattempo e cosa avrei voluto. Che, fosse lá, mia vita, da adesso in avanti. Não se tratava de encontro per riavvolgere o nastro, ma de opportunità per misurare, la mia forza, e o táxi che mi riporte, a casa quella sera através, la città, com a calma de Chissa che la luce não, esaurirano maielero bagliori, seduta, com a borsa tre a gambi, percepia-se tá come palcoscenico, che poteva esser teatro de molti story. Apri a borsa e rinovai o contato com quel bigliettino. La letter sembravano. Pi, compôs adesso, come se eu, tempo avesse, dato loro senso. Eppure, quando entrai em casa, la quotidianità me colsi com a sua routine tagliente. Fletcher me solou, calm senu, e senza non notes, e o mio stato de ânimo, o fingeva de non notarlo. Não feti, nulla, de eclatante. Não gli, disse che lo avrei, lasciato. Não urlei, non minaxia, presio, mio diário, missiu, biglietto trei, la pagine, e lasciai, che o tempo facesse, e o resto. Sapevo, per, in maniera, pi, profonda, de quanto avessi amesso, a mistessa fino ad allora. Che ter quel. Bigliettino significava tener. Aperta la porta, a qualcosa. Che avrebbe, richiesto coraggio. Non sapevo. Ancora quale direzione. Avrebbe preso. Tutto questo. Ma per la prima volta, dopo molti anni, sentivo l'eco de uma certa possibile. L'attenzione, nei giorni successivi, não era pi, soltanto mia. Me pareva de sentir uma energia novo anel, modo in cui. Guardava o especchio, nel modo in cui. Rispondeva ao telefono. Ero consciente de ogni piccolo atto che mostrava lá minha autonomia, usare senza scidere il permesso, riservare o denaro. Che avevo messo, da parte rispondere ao messaggio senza consultarlo prima com lui. Erano framente de libertar, che costruivano uma scala ancora fragile, ma almeno visibile, e mentre costruivo quella scala, sapevo che
lá mia celta, avrebi inescato, reazione, Fletcher non, era um homo chei sopor, tava lá. Improvise, deviazione. Dai percorsi, stability. Per quanto me riguardava, per lá vera domanda não, era tanto cosa avrebbe fatto lui, ma cosa avrei fatto io, quando io confronto sarebbe diventato ineludibile. Avevo imparato, che lá paura pai, grande não, era io possibile falimento, bens, io não, esser-me mai messa, alla prova. Um pomerigio, tornando dalla farmacia. Trovai uma busta apoggiata sul tavolo. Della cucina. Dentro se era uma estampa del articolo de uma revista azendeixe, enunciava e, no evolse e o, Julian Blackwood, e uma biografia e alcun, fotografia. Sato, uma nota escrita à mão. O laciato e o meio, biglietto. Se já, prende-a-moci um café, e parliamo senza fretta, non se era nula, de provocatório nela caligrafia. Era solo, uma mão, chei sapeva, atendere. Estava per rispondere, quando senti o rumore dela, chiave nela serratura. Fletcher era tornato. Posai lá apenas senza fini, de comporre, la frase. La casa de colpo, sember, um teatro chei, non volevo pai. Interpretare. E o resto dela, giornata si svolse trepicol, fez de normalità. E lá, sensazione crescente che, um vento avrebbe potuto, strapare via io. Belo che, aveva, coperto eu mio, volto perane. Non, chaiamai, quel jornal. Não ancora, ma me aviarono verso uma. Decisione chei, a que se silenziosa. Aveva io o sapor irônico dela, rivolta. Ero pronta a encontrar qualcuno chei. 30 anni dopo. Me guardava come se potessi, ancora esser lá. Pessoa c'era avevamo imaginato, a loura. Não era uma promessa de salveza, era, semplicemente, la possibilità de riprender, la parola, la mattina dopo, missi e, bigliettino nel, portafoglio, proprio sopra, uma vecchia fotografia de quando era o Giovanni, com o vento, Tri Capelli e o sorriso senza riserve. Se o portafoglio com o stesso gesto, chei, facevo, ogni mattina quando usivo. Não avevo, ancora deciso. Come, avrei moço e o próximo passo, mas sentivo. Chei lá mia vita, estava per cambiare registro. E fu próprio mentre, percorrevo quella piccola. Strada chei, collegava lá mia casa ao lavoro, com ai posse chei cercavano, de têner e o ritmo justo. Che senti, che lá a porta del passato, se tava chiudendo, non perfosa, verso um lieto fine, ma verso lá necessitade segliere. Era lá, mia decisione da prendere. E per lá prima volta em moltissimo tempo, sapevo che ele avrei presa per me stessa. Era lá, mia decisione da prendere. E, per lá, prima volta em moltissimo tempo. Sapevo che ele avrei presa per me stessa. E o pomeriggio deu nostro encontro ao Blue Moon fu chiaro. Com uma luz che entrava oblíqua, attraverso i vetri, e designava estris caude sui tavoli. Julian arrive, in ritardo de post-minute, com a mani liberi e uma giaca che não urlava, richeza ma, che sapeva comum que de cura, se cedei, de fronte a me com um sorriso misurato, e per um attimo temetiche, la scena potesse, transformar-se em una de quel conversatizone, intrise de impianto, che non portando da nessuna. Parte, invesse. La sua prima coisa fu ingraziamento semplice, sei venuta. Non sciese, spiegazione, não inise, com frase da romanzo. Me garde, come xixi é de permesso de entrar em no espaço íntimo io, estranamente, glielo concessi. Se era nel su esguardo, uma estancheza xenão, era do remorso puro. Era lá estancheza, de chiaveva, cercato per 30 anni. E se era convinto, a volte, chei, che, chi. Se fossero perdute, tio cercata,
ripete piano, non perco stringer, anula. Perdirti che non, o mais messo de pensar, e sei chei stato, e a sei chei poteva esser. Gliene gedi, quanto soltanto allora, quanto avevo bisogno. Non dispiegazione tecnici, ma di ascoltare che qualcuno aveva portato com sei. Eu nastro passato, come uma coisa seria, não come souvenir, da mostrer nel festi. Raccontai a parole, somari, quello che non avevo dito a nessuno. E o peso de que gliane, lá perdita chei, me aveva segnato. La celta chei avevo, ritanuto inevitabile. Não excelsi dettagli, me disse o nome de luoghi, che non volessi, rendere publici. Mantém-o, racconto, gresu, essenziali. Julian scou, sens interrompere, espesso chinando, appena la testa, come pe, raccogliere ogni parola, e meterla in cassetto. Che non potesse, essere, sequestrato. Quando foi suo turno, non seco, de rimovere la colpa com parole imponente. Ametteva lá, pressione che aveva subito. Lá, facilitar com cui o pai aveva condicionato la sui celti, e o modo in cui lui stesso, Giovanni, spaventato, aveva rinunciato a uma parte de sei. O sbagliato, disse, e que esta parola, cus, semplice, me cope, come uma porta chi, se chirude, malócia, entrare. Aria nuova, mi spighi, sens ostentazione. Tia da tempo aveva, construito, attorno a sé una. Riti tiegli, permetteva de fé verifiche non per spiare, disse, ma per non lasciar-se volare via persona importante. E amisice qualcuno, nel corso degli an, aveva, reso difficile quei tentativi. Te cercavo da trentiane, ripeté, ma non tutto è stato semplice, non luxisi, subito, ma io fatosce. Avesse trovato, e o modo de rintrachar-me, e scosse in me una curiosità quasi infantile. Volevo supi come. Luís sorris, com uma tristeza, che me fiz e abbassare lo sguardo, se hai sono. Persone chei, lavorando per chei, la storia non si perdano. Disse, a volte sono amici, a volte sono contati chenon, te aspetti inela. Lista del cos chei, o imparato seac chei, search barriera, não se sollevando da soli. Não de lum. Su nome, su mecanisme, não. Era esperto, a mostrar-se, era uomo chei, aveva fatto, e o su percorso, e chei ora mi offriva, com discrezione, opportunità de restare sebbene, avesse capito chei e, o potessi rifiutare, poi arrivi, uma parte pi, concreta. E o lavoro. Lu disse como se propone uma mão per sair uma escalinata, não uma salveza, ma um meso. Se rulo, spighi, non per darti, privilegi, ma per che penso che, tu obbia cose da dir e da costruire, non voglio che, tu senta ele obligo de accettare, voglio che, tu sapia che, se posto, dave potrescer, ricominciare, aguardare o mundo com o itoi, oschi. Parro, de projeto che riguardava comunicazione, iniziative che valorizzassero, esperienze really, persone che avessero, vissuto, situazioni complesse, e ne, avessero fatto forza, non sit, numeri, non offer, detalhe de estipêndio. Milassi, invesse, elharia de uma proposta concreta e biglietto com, e o nome de assistente, Margaret, e senza, insistere, agiunse. Prendi-ti e o tempo. Chei te serve. Partida ao Blue Moon, com a testa pena, de domande, e eu, quarry pi, chegueiro de quanto avessi, previsto, tudo se ai. Chei Julian, me oferiva poteva esser. Rifiutato, mi sconosciuto, o persino tradito. Ma la possibilità de provar-se-me sempre. Dono che não avevo, provato a cedere. Tornai a casa com a borsa pai,
pesante do mil solitunon, dioget. Ma, de pensariche, pesavano, e che tuttavia non affondavano. Ai Johnny, seguente furono, um intreccio de piccoli, rivolti quotidiani. Telefonai a Rebeca, tornai a parlare com lei, come se parlerebbe com, uma sorella, senza macere, senza mediazione, lá de si do biglietto, do café, della proposta, non la pregai de dar-me consigli, legali o nascosti, lascisi solo de ascoltar-me mentre, prendevo decisione, Rebecca, cenegli honey, era rimasta anima. Pratica-me rispose com simplicità, faz-se ei, te faz sentir menos sola. Quel consiglio bonal fu, nella sua imediateza, la coisa pi, e o teu do mundo. Malaquete era solo uma trégua. Fletcher, che não era o homo de grande geixe espontânei. Cominse, a ferquel picou, così cessano, de contralo, telefonati interminabili. Comenti sulla mia, aparente inatività, domande sulla estrana será tal gala. Em casa, e o clima se fisse pi. Denso, quando me chese diretamente se fosse stato, lumuche, mi aveva lasciato o biglietto, cercai de não mostrar-me tremare. Che que ama, Julian Blackwood, disse com calma. Lui curve, a Labrain, uma esmorfia che, voleva a somigliare a desprezo. Altro ritorno dal passato, disse, e lá, parola paz. Come, se nulla fosse. E, o jornal, in cui, Fletcher cominci, a mostrare una forma di vera ostilità fu, inaspettato per forza. Trove, e o biglietto nela, borsa mentre escartabelava per trovare, la chiave della macchina. Não, e o aru, ma, silêncio gelido, sese, nela, cucina. Guarde, e o peso de carta com a estessa, foga com coi, qualcuno legue uma sentença. Ha intenzone de meter-me, embaraço, chiese, fredido, non feres empi. Agium se poi, eu, lo guardai, e dentro de mim qualcosa se estaque. Não é simples, rispose. Não é gioco, é solo biglietto. Da quel, momento la nostra convivenza si incrin, in modo reale. Fletcher cominci a controllare la corrispondenza com maggiore insistenza, a scidere perché o si senza dir davandavo, a insinuare che search initiative potevano costar-se. Non mi pique, não era mais stato, uomo de chiaf, mas se era ne uso del denaro, e del silêncio uma, violenza total, quotidiana, che rendeva la giornate, campo minato. Eu, che perane avevo, convissuto com que esta forma de potere. Ora vedevo la crepe, com maggiore chiarezza soprattutto, iniziava non voler pai, ajustare ogni, crepa composinza. A luz stesso tempo, Julianon, escomparvi dopo e o café. Margaret me chiam, com uma delicateza time piac subito. Verai, che te encontra-se com alcuni membri do projeto. Senza fretta. Possiamo prendere café e parlare de come ti piacerebbe, contribuire, li incontrai, personivei, non eroi. Grupo heterogeneo, alcuni com, passato de impegno civile, altri com, experienze personalitei, rendevano e o lavoro pi, che opportunita. Non mi buttarono in roli de prestígio. Mi tiseram se avessi voglia, de mettere insieme de raccontare una storia che potesse aiutare alter persone. A sentir-se menos soli, era lavoro cheio sempre. Surpreendentemente, fato per me. Accetai com prudência. Decisi che avrei iniziato part-time, mantenendo la mia autonomia e controlando i passi. Fer quel primo colloquio. Medido senso che non avevo provato da anni. E o piacere de esser, valutata per sei. Che sapevo, fer, non per il ruolo che mi era stato attribuito. Era come ricevere peso de mitei qualcuno, restituiva senza fretta, senza pretendere che fossi, guarita dologhi ao domani. Fletcher non reste.
in silenzio. Lá sui ragioni furono crescendo de sussurri velenosi, minaxi velet e pico umiliazioni publici. Non serviva, disseva davante, aglei amic, chei te faceis. Vidir, me amava, com diminuti, vicei, me facevano, sentieri piccola. Comentava Aimai Vestite, com ironia, tagliente. Lá sua tática funeta, ridurre la mia rete, de suporte emotivo, e convincere, chiunque potesse, ascoltar-lo che e o estavo, facendo, celte aventate. E o mio levorou, per lui, era capriccio. Fu allora, che vem, a gala qual cosa, che non me aspettavo, e che avrebbe cambiato, la carte in tavola. Julian, com a sua calma, da uomo che imparato, a non gridere. Mi moster. A prove de interferenza. Não la moster. Em modo cenográfico. Lá apogê, sul tavolo com a stessa cura com coi, se porge objeto fragile. Erano documente, correspondência, traxe de Richieste Tierano State Deviate. Julian Spig, senza voler addentrar-si in tecnicissimi Chanel, corso degliani qualcuno. Aveva, fato esse, che la sua research, non arrivassero. A destinazione. Che, indirize fossero cambiate. Che segnali, se fossero, smorzate. Não sou chi obbiafato tutto, que sto fino in fondo, disse com honestà. Mas se ei sono prove de interferência. Quando me parro, de ostacole nel sui research, senti o sangue gelar-se de novo. Não perche não te mexi. Lá possibilitar, che Fletcher fosse coinvolto dopo. 25 anni insieme. Lá possibilitar me era familiar, ma perche, a realtà que egli, ande silêncio cominciava, há de haver senso diverso. Não era solo che, eu me fossi allontanata. Era che, qual cuno aveva costruito muri, pertener-me lontana da sei. Che poteva ridar-me voce. Julian, não disse colpevole, não ei, quello, e, su, style. Disse che serd, anomalie puntavano, em uma direzione, e che se volevo potevamo, aprofondai. Iu, che, avevo passato anni a sopportare. Per là, prima, volta, rispose senza. Timor, S, la svolta rive, nel modo pi, cotidiano possibile. Não sei, furono sim, da fim. Nessan crescendo orchestrato, nessun malinteso publicizato. Sei furono, documente, che misero, insimene puzzle, entreite, e o site fora posto. Segnalazione, anonime, nome, che, ricorrevano, in conteste, che non erano locali. Não estou, ilustrando, mecanismi, legali, o procede. Dico soltanto che. Quando lá imagine furono, messi uma canto all'altra, a história de manipolazione de informazione prese senso compiuto. A scoperta de queste coisa fu, uma liberação não perche credevo in destino. Che me avrebbe restituito tutto de colpo, ma perche finalmente avevo dati concreti. Che mostravano come, in pi, de uma occasione, qualcuno avesse celto de manipolare la mia storia. E o resultado? Fu uma reazione a catena. Non fu arresto instantâneo e espetacolare. Se ai furono certamente, richieste formali, persone che parlarono, in pomeriggio di Feinstadt, bussarono alla porta, gli uomini com espressioni professionali. Não era o impiedi com a boca spalancata, davanti a uma máquina della giustizia che portava via il mio passato. Mas se era movimento, e nós guardavamo. Fletcher non reage. Bena, lá sua surpresa se transforme. Presto em rébia, põe em silêncio, de chivede lá sua machora inclinar-se. Não voglio celebre nulla de xist. Voglio ricordare a sensazione che, provai a vadir quella, fessura nel suo contegno. Uomo che aveva, sempre creduto de poter amministrare, aquela verità, quando qualche giorno dopo, lá notizi, parlarono de indagine aviat, e de homo sospettato de irregolarita, legit ativitar aziendale. Lá,
se tá não fu, imediatamente interessata la mia história. Ma per me quella non era la fine della vicenda, era l'inizio della responsabilità. Vaide, la sensazione di liberazione, mescolar-se a uma stancheza nova. La libertà non arriva, senza il preso de guardare, infatti aí o passato, senza dover, rispondere a domande, che avevo, preferito, non por me. Fletcher fu portato, via em modo sobrio, senza fanfare, la sua dignità, che uma volta se spaxiava per forza, se era consumata, come um tessuto troppo usato. Não essendo, questo, um raconto judiciário, non mi delungar, suprocídio. Dico solo che, dali seneri di anifete de controlo, qualcosa se smossi quello che cego, fu la celta vera, non fece, niente, de teatrale. Não insistete per uma denúncia solene em piazza. Portai via lá, mi coise, piano, come se fa, quando se vuol evitare. De fé rumore, ma se sa, che, e, o rumore. Não, epi, opisione. Con, aiuto, de, Rebecca, che, mi ospite, qualche, nat, e com la discresione de Margrethe aveva, avuto la premura de trovari uma. Piccola casa, in affitto per me. La siai, quella c'era stata per anni, la nostra casa. Não fu uma fuga, fu, riappropriar-se de uno spazio personale. Portai comiai o diário, alcune foto, vecchio orologio cheidosmi. Aveva regalato anni prima, e che avevo mantenuto. Come um mistero, che non avevo mai voluto svelare. E o primo apartamento da sola aveva una finestra che guardava cortilei interno. Não era grande, ma aveva una luce nel tardo pomeriggio, se alargava e rendeva la perete menos pente. Pela prima volta in deceni. Fui podrona de Seglieri, la televisione che non avrei guardato. De riordinare vestiti senza sentir-ne o giudiço, de decidere cosa cenare. Queste coise, aparentemente banali, erono atti di emancipazione quotidiana che, mi reimpivano, la cera de uma soddisfazione nuova. Io lavorou, canzulian inisi, campicoli, compiti. Non mi nominarono direttore di nulla, mi affidarono uma rubrica, mi scesero di raccogliere testimonianze, de progettere incontri. Mi nominarono com o mio nome, não come lá mogli de... Era uma diferença. Che, pesava come, armatura, restituíta. Margaret era L, com a sua cortesia, neta David, colega che, se ocupava dela, produzione, se moster, paziente e atento. Não sou Dyer, se fosse amorioli inísio, erano piuttosto, incontri che restituiscono, senso ao tempo, briciole de fiducia, che se acumulando. Com il lavoro, arrive, a che la capacità de gestire denaro, com uma nuova consapevolezza. Não entro in cifre e não voglio trasformare questo manuale finanziario. Racconto soltanto che imparrai a guardare ai conti com, aos que deversi, a scieder senza, vergogna e spiegazione, e a riserva e risorse per me. Non fu tutto, se hai furono. Visite de avvocati, riunione, discussione, com persone che avevano, preferito non esporsi, ma o ponto fu che non, era o pi, sola, era uma hit diversa. Non basata su impadronice de mim, ma su respeto del mi celt, e della mia história. E mesi passarono com a longueza de Cherry construísse orologio. Ognei, engranagem richiese, tempo, encontrai dan, e o omniche avevano, portato via pese dela. Louro giovineza, e lia avevano. Riconsegnate come experienza. O projeto che curavo, sepe trovare, ascolto perché non, era uma página de teoria, era o racconto de vite, fet cose semplice ma importante. Modirai tavoli rotonda. Escrissi teste chei raccolsero voce. Aiutai a definire uma campanha chei puntava non,
a salvarimá, a racontare, lavorare non miguar, dali ferite, mamidite, instrumente per convertir-lhe, imparou-lhe chei potevano, contare, peraltre. E Julian rimase ao mil fianco in modo che não sembrasse um salvator. Não risou-se. Ai mai rei, problemi, in una frase. Se ai furono, momenti in quei litigamo, in quei la differenze. Deu passato tornarono a farsi senteir. Ma erano discussione che non. Avevano ele intento de riscrivere la mia história. Cercavano piuttosto de disegné. Uma nuova regola. Uma convivenza fatà. Disseu-te consapevoli. Não e seu se lui perché fosse eu mil rifugo privilegiato. O céu se perché com Luiz Esteva, uma proposta de vita xenon. Pretendeva de plasmar-me secondo, modele altrui. Lui, dal canto suo, faceva ai conte quando ai fantasmi, dela sua família, com sei, chei. Aveva seduto, com o senso de colpa, per lá perdita. Non glielo o mais chesto de pagare per, e o passato, o chesto soltanto, lá, sua presença adulta. Passarono, di un andolo citadal, nostro vecchio, apartamento prima, che parlassimo, d'uma seconda cerimônia. Não furono, di un perfetti, nessun tempolo e. Se ai furono batbequi. Incomprehensione, giorni in quei, preferivo ester sola, ma furono a che giorni in cui scopri il piacere del piccolo alianze. Rebecca Shea veniva a pranzo. Margaret Shea se congratulava per uma apresentazione, David Shea mi lasciava piccoli messaggi de incoraggiamento. Queste persone non mi dideram a perfezione, mi dideram eu coraggio de continuar. Quando havemos lá, possibilidade de pensar a uma cerimônia. Decidemos de farla semplice, era importante per não fosse uma réplica do passado, mas uma celta consciente. Invidamos pochamique, pouca cenografia. Excelsi, um habito, tia não voleva, nascondere nula, um tessuto chiaro, line morbide, senza paietes, né, artifício. Era um habito, che me racontava, senza urlar, Julian Migard, com glia, acti, avevo, imparato a riconoscere, luz e respeito, senza voler, possedere. La cerimônia se svolse em um giardino cheio. Profumava de gelsomino. Erano, sedi sistemático cura, fiori raccolte, come fossero doni, e musiche chei sapevano, de tempo ritrovato. Non fu uma scena da film. Fu, piuttosto, uma dichiarazione. Io lo guardai e pensai a tutti. La volte, in quei avevo celto la estrada dela. Minor resistenza. E a come, ora, per la prima, volta. E segliesi, colui chei, me estava a canto perché, volevo farlo, non perché, avevo bisogno de esser proteta. Sei fu um momento de silêncio, quando davanti a XCI era caro. Disse soltanto. Esse non, se era, retorica. Se era, consapevoleza. Dopo lá, cerimônia, la vita não, se transforme em um idílio senza omber. La omber, sei furono e sei sono tutora. Ricardi, che ritornano, giornei in cui, rivedo, vecchi, pauri, mas se a que qualcosa de novo che me accompagna, la pratica cotidiana dela libertar. Não é uma condizione assoluta, é um processo imparo agni giornal, a defendere la mia voce, a non justificar e o mil. Posto nel mondo, a dir, no quando serve, e esse, quando e o mil desiderio. Mi xero espesso, in queste honey, se perdono Fletcher. Lá a minha resposta, não, é neta, come um S, o no seai sono momento in quei, provo, pietà per l'uomo cheu conheciuto, um homo che celto iu, controlo perché não sapeva, gestiriu, iu,
sulvuoto, e sei sono momentinque, lá sua figura, mi appare come um esempio, de sei che non vogli diventare. E o perdono, per me, è stato pi, una decisione, pratica chei, um sentimento romântico, non volevo chei, lá sua energia continuasse a regolare, e o mio presente. Cus, o celto de laciar-lo andare, nella misura, incoi, lucilossi andare, quando la leg fa, e o suo corso, e la vita prossegue. Alla mia età o imparato che, la seconde possibilità non sono miracoli che, arrivano dal nulla, sono e o risultato de piccoliate costante, e o rifiuto de esser cancellata, e o coraggio de scidere aiuto, e o tempo dedicato a costruire competenze, la gentileza data e ricevuta. Mi dicono che, la nostra storia, fa bena a, scila a, ascolta per che, mostra che, si pu, rinascere senza cancellare, e o passato. E credo sia vero, não se trata de dimenticar, ma de imparare a de habitare, e o próprio tempo, concelte migliori. Non voglio che io mio racconto, suone come uma lesione, e piuttosto la descrizione de um percorso chepu, essa riconosciuto da Shihun que obia vissuto una relazione in cui il potere era sbilanciato. La piccola resistência che fece nas coste private, quasi insignificanzone states, paradossalmente, a matonelli su quei, o caminato per ricostruir, mi stessa, e questo e o messaggio, che mi porto dietro, não aspettare che, e o mondo te restaure. Inicia, a restauras tu, dave poi e com chipô, acompanhar-te. Tal volta me domando, come, sarrebe stata, la mia vita, se avessi. Fato altercelt. Mala domanda. Não serve a colpevolizar-me. Serve, semai. Come monito, lá celt non cancelano. E o dolore, ma passono transformá-lo. E cus, o transformato eu, mil. O escrito, o raccontato, o ascoltato, o aiutato alterdan, a meter insieme pese. O imparato che lá, libertar econômica não, é um miragio quando se construísse com fatica, humiltar e supiporto. E o riscoperto lomor, come celta cotidiana, não come evocazione poetica. Ora, quando guardo e lampadare, e não sono pi, dietro uma tenda, e o riflexo dela, luz sul, mil vestito, non mi fa pi, sentire indigna. Quel blu, sbiadito, che, uma, volta portavo, per, sopravvivere, e diventato, e o recordo de um tempo, che, o atravessato. Ora selgo, teço-te, che, mi piacciono. Colori, che, mi dano forza. Lavoro com persone che credono, nella dignitade se ascuno. E, ogni volta te racconto, la mia storia em encontro publical lo faccio con la consapevolezza. Che la mia voce, pu, esser uma guida, non rimprovero. E Julian, e que caminando camin, uma vita che non voula niscilire la mia autonomia. Se aí, sosteniamo a vicenda, se amo compaine de um tempo che non, pretende perfezione. Não é um homo perfeito, é um homo che sbagliato, che riconosciuto, e propri errori, e che celto de esser diverso. Non lo ringrazio, per semi, obia, salvato, o ringrazio per che, mi dato la possibilità de segliere, e que esta diferença, só talma profunda, cambia tutto, asci ascolta queste parole, veraidade una, coisa semplice não sei sola. Se senti che qualcosa dela, tua vita te está sottraendo aria. Não aspettare che o vento cambi da solo. Cerca uma man, a que uma piccola, che ti aiuti, a riordinare, pensi. Non estou offrendo reset, o soluzione, facile. Estou dizendo solo, che sei sporanza, e che la speranza e fatà, digesti concreti, espesso lente,
a volte impensate. Lá minha é uma história tchepala de tempo. Viu me suane, piante, riscriture e aqui sorrise. Ma ogni passo valeva. Se questa história te parloto, se riconheci qualque framento, nel mi paroli. Te chiedo uma coisa, condividi que este vídeo com qualcuno. Te potrebbe trovare conforto in queste pagine. Racconta la tua città, nei commenti. Mi pace immaginare, dadav venemo tutti, come illugi sea accompagni. E se vos já ascolter alter storie simili, sei sono altri, racconti. Su canale Chei. Esplorando, vite, Chei. Ripartono. Grazie per avermi ascoltata cus. A lungo. E ricorda, seglieri ti estessa, e um ato che, não, smete mai. De portare fruto.